Non tu puoi girare così? Oh Rambo! Tagliati i capelli, vai! Così come, scusi? Che vuol dire? Con questi capelli lunghi, un babbana, la fascia se l'aperti. L'ho sempre portata. Perché non va bene? Che c'è di male? Mi fai il favore, ora tu ti tagli i capelli, ti fai la barba e ti dà una ripulita, è chiaro? Che? I capelli? Tutti li tagli. Io i capelli? I miei capelli? Io non me li taglio, non me li taglio, nemmeno morto. Ora che io vincio, con questa storia, dei capelli ogni pochino, tagliati i capelli, tagliati i capelli. No, me li taglio. Non fare i capricci. Va bene. Voto i barbieri allora. E non mi taglio.